Guardate che panorama lunare, panorama lunare.
21 Ah, for die Zündkerze. Oh, I don't know. Così io. No, perché se no che so per fa chi fan venire. Ma che sti chiede al ristorante e mia che c'ha della candela della motosega vergota ostia. Thanks. Proviamo a chiedergli lì al ristorante, dai. Se no per non sono discesa. Bravo. Più muto di merda. E se adesso si arriva là che dopo è tutta discesa, ne? Appunto. Così! Ehi! Non è che... Siccome è rimasto a piedi un mio amico con una moto, non è che avete una chiave della candela voi magari? Una chiave del 21, un pappagallo? Niente. Grazie. Saluti. Volevo chiedervi un favore, siccome è rimasto a piedi il mio amico con la moto su in cima di là a Croce Domini, se voi avevate qua una chiave della candela, della moto, della motosega, magari da prestarci. Non ho qui nessuno e non so neanche dove sono. Ah, non c'è qua un pappagallo, magari una pinza? Guarda, nella Maiga qui vicino è più facile, siccome ci sono là 5 uomini Questa qui giù bassa, qua? sulla strada, è più facile che li trovi, perché io proprio non... Va bene, grazie signora. Ma c'avete qua il burro voi da vendere? No, Ah, senza. ah. Ne ho qui un chilo, mia e più. C'ha qua 1 chilo di burro? Beh, quanto vuole dal chilo del burro? Vediamo dai. Vediamo se trovo qualcosa che se riesce magari a smontarla e pulirla riusciamo ad andare giù fino a Bagolino. Dopo la cambia la... Perché anche loro, poi loro se ne intendono anche di cose, però me, Certo. per me è tabù. Giorno. Volevo chiedervi una cortesia. Siccome la signora di là mi ha detto provi a venire qui, c'è il mio amico che è rimasto a piedi su a Croce Domini. Se avete qua un pappagallo o una chiave della candela da prestarmi, che vado su, gliela porto, poi ve la riportiamo qui e vi paghiamo il disturbo. Questa è perfetta perché arriva dove vuoi, questa qua. Sì, sì, sì. Me la porta però? Sì, sì, certo. No, no, vado su perché sennò rimane su che la spinge. Vogliamo provare a toglierla e pulirla. Se almeno parte la moto arriviamo a Bagolino. Dopo veniamo qui che... Carta vetro. mi sa che non c'ha dietro neanche quella. C'hai lì un po' di carta vetro tu magari. No, è questa. Dai, va bene. Fatta prima te. Perché se metti che, capito, si pulisce via un po' di roba, riesce, perché sbarbottava ancora di là a venire su da, siamo venuti su da Baremone, ci vediamo dopo. Grazie. Ho trovato la ciaffa.
Ho trovato la ciaf con una paglietta giù dal Malghese, giù là, perché sono a chiedere la formula che la mattina non c'ho qua niente. Vai giù là, ho trovato una ciaf inglese dal tipo su lì della Malga con una paglietta perché la carta vetro è che l'era mia. Adesso guardo, paglietta nuova, ciaf inglese. Perfetto. Così, Che l'ho tirata già 2 fa, perché ho detto me la marmita dopo di ghiaccio. C'è da che? no. Non si deve tirare. Aspetta. Cazzo, le potole un po' un punto un po' di merda. Che candela è la po'? Se no tiro un via, perché te che... Ah no, che il radiatore, le acchela. Cazzo, che coglioni. Io se trovo la cuccia in gava da fungare la sera al bar. Tanto l'Elce con bara la gioca piano. Negli anni che la uso cosa fai? Questi anni che la uso a far tanta strada, Certo, sì. questi anni. Oh, ciao, grazie. Perché poi Ehi! Adesso il tipo penserà che mi scappa se con la sua ciaffa. No, è che lei comunque le lì, Perché della paghetta? Sì, le devi fare il formai.